Angetta, ho sbagliato, mi sa, ho fatto. La frangetta dici va bene. L'ho tagliato a questa misura qua. Questo. Ho tagliato questo qua. E così. Adesso vado a levare l'olio nei capelli. Adesso ovviamente levo l'impacco, no? Tu provali a pensare un po' mossi, no? Provali a pensare un po'. Non diresti che sono merdosi, cioè diresti un bel. No. No. These girls know that I'm nasty. I sent her back to her boyfriend with my handprint on her ass cheek. City talking, we taking notes. Tell him all to keep making posts. Wish he could, but he can't get close. Quella notte ero a Berlino con amici e amici. Abbiamo fatto le sette sotto le stelle. Ero vestito bene, ero in vestito scuro. Eri vestita bene, ma non vestiti più così. Mi sono sempre chiesta come gli altri mangiassero il mandarino. Io lo mangio così. La vera amicizia. La vera amicizia è quando sbagli e la tua amica ti risponde: te l'avevo detto! Sfigata! La vera amicizia è che quando inciampi e stai facendo una figura di davanti a tutti, lei ti aiuta. Ma tutto bene, amo! Raga, qualcuno c'ha un telefono? No, perché devo fotografarla? La vera amicizia è quando alle 2 di notte
Amo, possiamo fare un attimo videochiamata per favore? No, perché veramente sto male, io sto male. La vera amicizia è quando i tuoi genitori preferiscono lei che a te. Ahimè, quella che arriva la Julie, lei sì che è una ragazza così di responsabile. Lei è proprio responsabile, mica come te. Responsabile? Ma stiamo parlando della Miami? E la tua stessa amica responsabile fino alla sera prima saltava sulle mucche dicendo vamos cavallo, cavallo è una mucca. La vera amicizia è quando ti riesce a dare degli ottimi consigli. E se lui non ti vuole più, vai con l'amico. E se non ti vuole l'amico, vai col fratello. Se c'è una sorella, meglio. Dio, ma perché io tra tutte le amiche ho scelto te? Perché sono pazzesca. Vuoi uno spicchio della mia pesca? La vera amica è anche quando insieme deciderete come chiamare i vostri figli. Mio figlio deve essere il migliore amico di tuo figlio, ok? Ok? Deciso, eh? Mi incavolo se lo fai uscire più tardi o prima! Ma tutto bene! No, per niente. Infatti ti volevo... Oddio, eccoci, ci siamo. La vera amicizia però, quella persona che anche se è un po' fuori... Ma parli di me? Ma io sono normalissima. Già, è quella che ci sarà sempre. Ti voglio bene. Oddio, che schifo. Dei corni in diretta, ma pare normale. Scusami, stai scherzando? Amicizia? Ma tutto bene? Vogliamo anche tutti gli ex. Hai completamente ragione. Quest'anno a lui ci vestiremo uguali? No. Allora, io mi vesto da angeletto e tu da diavolettino, eh? No, una idea che nessuno avrà mai, giusto? Nessuno avrà mai? Vestiamoci da Squid Game. Sì. Ok, ci sto. Allora, io faccio la bambola e tu quello che... Sì! Ma tutto bene? Abbiamo un'altra idea originale, andiamo a vestirci da casa di carta. Sì, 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 non l'avrà mai pensato nessuno, vero? Esatto, così se rapiamo una banca diremo, scusate, sono entrata troppo nel personaggio. Questo è divertente, no? Ma non lo faremo, vero? No, non lo faremo mai, no. Facciamolo. Ci sto. Ho chiesto a mia madre un animale domestico. Secondo me è un piccolo coniglio carinissimo. Ma che cazzo! No! Amore, è inutile che quando mi vedi ti vedi il tuo ragazzo, perché nessuno se lo piglia! La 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 la! Panino del
McDonald's con la mia gang. Ci beviamo una Coca-Cola dentro a Privé. Fuck your opinion, non mi interessi, che di certo sei più basso di Lionel Messi. Dimmi che odi le persone senza dirmi che odi le persone. Sto facendo un chilometro in più piuttosto che passare dalla via principale, in cui c'è tanta gente, tante persone.